Fadalto, nubifragi e rischio frana, i pluviometri fanno chiudere la 51, non ci sono smottamenti e Manas vieta il transito delle auto A27 gratuita per chi abita in Alpago. L'articolo è a firma di Francesco Dalmassa. Apriamo con questa notizia l'edizione di oggi di Edicola Belluno, l'edizione di lunedì 7 luglio 2025. Alemagna chiusa a San Vito di Cadore, Alemagna chiusa da ieri pomeriggio alle 18:40 anche sul Fadalto a causa delle intense precipitazioni che stanno imperversando sull'Alta Marca. Contemporaneamente e forti piogge ha motivato l'ANAS. In quel momento infatti un forte temporale s'abbatteva con violenza su Vittorio Veneto, facendo saltare anche la corrente in diverse parti della città, ma un vento fortissimo dava ancora più forza alla bomba d'acqua in Val Lapisina e sul Fadalto in particolare. E diamo subito uno sguardo ai titoli presenti sulla prima pagina del Corriere delle Alpi. Appunto, l'Alemagna sotto scacco, questo è il titolo a piena pagina. Le forti piogge fanno scattare i pluviometri, l'ANAS. Diamo subito uno sguardo appunto all'edizione del Corriere delle Alpi. Andiamo alla prima pagina, abbiamo un problema tecnico ma che risolveremo immediatamente. Passiamo quindi un attimo all'edizione del... Eccola qui, allarme sotto scacco, questa è la prima pagina del Corriere delle Alpi. Le forti piogge fanno scattare i pluviometri, l'ANAS chiude per precauzione la statale sul Fadalto, giornata di apprensione a San Vito visto il perdurare del maltempo fino a domani. La 51 sarà riaperta soltanto nella giornata di mercoledì. E l'approfondimento di Dalmassa lo abbiamo trovato a pagina 15, ma sempre in merito alla fragilità della montagna bellunese, ma non solo, esperti in allerta, fate attenzione alle scariche lungo le pareti, il geologo Salti e la guida alpina Casanova dettano i consigli da seguire da parte di escursionisti e alpinisti. Val di Zoldo, altro richiamo dalla prima pagina del Corriere delle Alpi, cade tra le rocce sul Coldai, gravissima un escursionista, cade rovinosamente dal sentiero del Coldai, è gravissima, necessario il trasporto all'ospedale Caffoncello di Treviso. L'articolo di Sosso lo troveremo a pagina 16. I filtri imposti agli operatori, telefonate truffa dal 19 agosto entra in vigore il primo blocco, primo stop dal 19 agosto alle chiamate moleste per effetto dei nuovi filtri imposti agli operatori dell'Ascom, l'articolo di Pellizzari a pagina 2 a pagina 3. E la foto di copertina invece dedicata alla Maratona delle Dolomites, una trentina i bellunesi in gara con la splendida performance di Ludovica Rossi arrivata 13ª. In 8.000 sui passi la maratona è uno spettacolo, vediamo in questo scatto il passaggio della carovana della Maratona delle Dolomites sul passo Pordo e l'approfondimento di De Michele a pagina 24 a pagina 25. La soprintendenza Parc Sorapis no alla sbarra, servono i pali a scomparsa, l'articolo sempre di Micheli a pagina 18. E Sport e Solidarietà dona un sorriso edizione record, tantissima gente in tutti i 3 giorni, oltre 3.000 biglietti della Lotteria dei Campioni venduti, chiude una edizione da record di Dona un sorriso, la manifestazione di Pian dei Castaldi che unisce lo sport, successo della squadra del Maieran, alla solidarietà, visto che venerdì tirate le somme saranno assegnati assegni pesanti ad alcune famiglie con bambini in difficoltà e alle associazioni bellunesi. L'approfondimento di Pasuk a pagina 21. Sempre dalla prima pagina del Corriere delle Alpi, notizia di carattere internazionale, Musk punta l'affronto al Congresso. L'obiettivo del suo partito America Party è erodere il 5,8% a Trump. Questi richiami sulla prima pagina del Corriere delle Alpi. Passiamo adesso alla prima pagina del Gazzettino di Belluno. Ecco come si apre l'edizione di oggi, sempre in merito alla situazione allarmante delle nostre montagne e di chi vive la montagna. Pioggia battente, la frana fa paura, piccoli smottamenti sono arrivati a ridosso dell'Alemagna, in quota si è accumulato parecchio materiale roccioso, mentre resta alto l'allarme per altri intensi fenomeni meteo. In quota si è accumulato parecchio materiale roccioso, mentre resta alto l'allarme per altri intensi fenomeni meteo. In quota si è accumulato parecchio materiale roccioso. Un occhio al cielo, un altro alla montagna. Con le previsioni meteo da allerta gialla tendente all'arancione, quella di ieri è stata una giornata di attesa a San Vito di Cadore e quella di oggi rischia di essere una giornata di conferme che la montagna si muove, che la frana è ancora in movimento, conferme che i temporali provocano nuovi scossoni in quota e trascinano giù altro materiale. Del resto è tanto quello rimasto in alto sotto la Marcora e sono forti gli acquazzoni previsti per tutta la giornata di oggi. L'articolo a firma di Damiano Tormen lo troveremo a pagina 9.
E la foto di copertina è identica a quella che abbiamo trovato sull'edizione del Corriere delle Alpi, ovvero la Maratona delle Dolomiti, il trionfo piemontese sui passi dolomitici. Per la 38esima volta si è rinnovato lo spettacolo del ciclismo sulle montagne dolomitiche con 7.964 amatori che hanno partecipato all'iconica corsa affrontando i passi Campolongo, Pordoi, Sella Gardena, Falzarego, Giau e Valparola. L'articolo di Fontanive a pagina 13. Scivola nel dirupo e sbatte sulle rocce, grave escursionista, donna della Repubblica Ceca, recuperata dal soccorso alpino sotto il lago di Koldai, l'articolo sempre di Damiano Tormen a pagina 7. Il caso Cras sotto accusa, l'unica provincia dove è inefficace, il consigliere regionale Andrea Zanoni attacca il Cras di Belluno, viene finanziato con fondi pubblici ma a livello operativo inesistente. L'approfondimento lo troveremo a firma di Dallò a pagina 7. Comelico, l'Unione dei Comuni vale 20 milioni di euro, a dirlo De Bettin, promotore dello studio che vediamo in questo scatto. Se 5 comuni del Comelico si unissero in un unico super ente si avvantaggerebbero di 20 milioni in più di entrate nei 14 anni successivi, oltre al risparmio che ne deriverebbe dalle economie di scala, perché oggi i 5 comuni spendono circa 6 milioni annui basandosi su una pressione tributaria superiore alla media, al fronte però di servizi ridotti. Lo studio, commissionato dall'Associazione Comelico Nuovo di Francesco De Bettin, mira ad evidenziare i vantaggi di una fusione, ma solo Santo Stefano si dice favorevole. Il caso di Danta di questi giorni, afferma il sindaco Comis, dimostra come sia importante almeno associarsi. Feltre, protezione civile, laboratori didattica, 49 ragazzi nel campo scuola degli Alpini, l'articolo di Mammanni a pagina 6. E ancora le storie da Messina e Roma per rilanciare Poste Italiane, aumenta il carico di lavoro delle poste per la consegna dei pacchi legati all'e-commerce. Nel primo trimestre si è registrato un più 10%, i postini arrivano a consegnarne anche 100 al giorno e sono solo ora a raggiungere i posti più impervi della montagna, come raccontano Sara Romana e Domenico Messinese, che hanno scelto proprio la provincia dolomitica per lavorare. Le interviste vi aspettano a firma di Dallò a pagina 4. Cortina, Zuel si impone nel palio dei sestieri strapaesano. E ancora dallo sport, atletica, Memorial Dilli con 350 in gara, i bellunesi si fanno onore, l'articolo di Cavalletta a pagina 12. L'iniziativa dona un sorriso, record di squadre di pubblico all'evento solidale. Ancora sport, un altro richiamo dalla prima pagina del Gazzettino di Belluno, calcio Serie C arrivata in anticipo, ora l'obiettivo è la salvezza. Il DG delle Dolomiti Bellunesi Simone Bertagno fa il punto sul mercato, lavoriamo a testa bassa per formare una squadra competitiva. La notizia a pagina 2 riguarda invece i saldi che sono partiti lo scorso fine settimana, ma questo è il titolo: saldi, esordio flop, nessun movimento, siamo in recessione, tanta gente in centro ma negozi vuoti con abbigliamento e calzatura penalizzati, De Min servono nuove regole sugli sconti che valgano anche per l'online. E ancora i commercianti, riscontro dai nostri clienti distanti dai volumi del 2019. Un'intervista la troverete in questo caso dal Vise Bortolini, patron di Maya Dress. Sempre in questa pagina del Gazzettino di Belluno, morto in Iraq 20 anni fa, agli uomini come mio fratello va il grazie di tutti. Davide Casagrande, sergente degli Alpini, morì in un incidente a soli 27 anni. Sabato la cerimonia di commemorazione. Ed ecco la notizia che ci porta in Comelico. Unire i Comuni porterà 20 milioni in più, presentato lo studio di fattibilità sull'ipotesi di fusione delle 5 amministrazioni, ora alti costi di gestione con maggiore pressione tributaria e meno servizi. Il documento fotografa la situazione della vallata confrontando costi e possibili benefici. Il caso di Danta dice che serve almeno associarci. Il sindaco Comis e sindaco del comune di Santo Stefano di Cadore, unico sostenitore tra i 5 colleghi della necessità di mettere assieme le poche forze. Vedremo appunto dopo questo studio se ci saranno delle evoluzioni, dei cambi di marcia anche da parte delle altre amministrazioni presenti nel Comelico. E adesso l'approfondimento di Dallò che ci porta in Agordino, quei postini venuti dal sud, le consegne, un'emozione, distribuzioni aumentate del 10%, operiamo in quota, qui è uno spettacolo. Sara Marchionni, siamo sempre più attesi dalla gente, Domenico Mattà, ne porto anche 100 al giorno. L'intervista vi aspetta a pagina 3 del Gazzettino di Belluno.
Blackout programmato in centro, oggi è la seconda tranche di buio, intervento di Enel dalle 8.30 alle 15 per rafforzare la rete. Notizia in questo caso che interessa le seguenti vie del capoluogo: via Carrera, piazza dei Martiri, via Zuppani. Continuiamo con pagina 6, dalla provincia. Feltre, a scuola con l'ANA, partita la mini naia per 49 ragazzi da tutto lo stivale. Il campo delle penne nere andrà avanti fino al 20 luglio, da protezione civile, prove con la carabina e laboratori pratici. Seren del Grappa, lutto per la morte di Alcide Rec, emigrante, pittore e insegnante. In questo caso lo vediamo a fianco di Oscar De Bona, che aveva partecipato, presidente dell'Associazione Bellunesi nel Mondo, a una sua ultima vernissage che si era tenuta a Lugano. Feltre, nascite stabili, lavoro di ginecologia sempre più prezioso, molto partecipato il punto informativo organizzato dall'USL e da Ostetricia durante la mostra dell'artigianato, notizia che interessa quindi in questo caso la sanità del feltrino. Alleghe, fatto di cronaca, vola dal sentiero, grave escursionista, una 57enne della Repubblica Ceca sbatte con violenza sulle rocce, ricoverata in elicottero all'ospedale di Treviso, soccorsi giunti appena prima dello scoppio del temporale con la chiamata al 118 da parte di un gruppo che era in zona. Prima era stato riportato a valle da Cima Ambrizzola un 42enne di Taibon che non era in grado di scendere. Canale d'Agordo, Santa Messa col Vescovo Battocchio, nell'estate di eventi su Papa Luciani e ancora Valbelluna, Zanoni attacca il CRAS, servizio che esiste solo sulla carta. Ma di cosa tratta il CRAS? Leggiamo una parte di questo articolo di Dallò: animali lasciati morire senza soccorsi, fondi pubblici di cui si sono perse le tracce, un centro per il recupero della fauna selvatica, il CRAS di Belluno che sulla carta esiste ma nella realtà continua a non offrire alcun servizio attivo. E questo è il quadro definito inaccettabile dal consigliere regionale Andrea Zanoni, che ha portato la questione all'attenzione del Consiglio del Veneto con una nuova interrogazione. Dall'accesso agli atti che ho effettuato risulta che nel 2024-2025 la Regione ha stanziato 50.000 euro per il CRAS di Belluno per un totale di 50.000 euro nei primi 2 anni, a fronte di 1.100 euro destinati complessivamente al Veneto entro il 2026, ma a Belluno non si è visto nulla. Queste le notizie principali che troverete nell'edizione di oggi del Gazzettino di Belluno. Passiamo adesso all'edizione del Corriere delle Alpi ed entriamoci al suo interno con le notizie riferite al territorio bellunese. La prima notizia la troviamo a pagina 14 e ovviamente riguarda la fragilità delle nostre montagne. Questo il titolo che troviamo: il geologo, pareti pericolose, fate attenzione. Luca Salti, in montagna tanti pericoli, occhio alle scariche dei sassi, il permafrost e le temperature lo stanno sciogliendo. Viviamo le Dolomiti ma con le massime precauzioni, quando si cammina in quota fate attenzione anche al contorno. Parla l'esperto in questo articolo, in questa intervista di Francesco Dalmas. La guida a Casanova: da anni ci sono crolli ma sono mancate opere di prevenzione. È uno dei massimi esperti della Croda Marcora, dove ha aperto una via roccia marcia in vetta. Lo stesso accade su Trecime, Tofane e Civette. Altra intervista di Francesco Dalmas. Agli escursionisti dico di partire presto per cercare di evitare i temporali pomeridiani sotto gli strapiombi, utilizzate il casco. Altre dichiarazioni di Christian Frostian Casanova. E continuiamo con le notizie che interessano il territorio bellunese. Morì 4 anni fa sul Fadalto, la procura chiude le indagini. Depositate le perizie sull'incidente che è costato la vita ad Afra di Slado Chiere, la mamma della bimba sarà a processo per i reati di omicidio e lesioni stradali. Mai più ritrovati i quadri trafugati dall'ambulatorio, notizia di spalla, il fascicolo per furto aggravato è archiviato, le indagini non hanno portato a indagati. Altri fatti di cronaca giudiziaria. Continuiamo invece con pagina 18, notizia che ci porta a Cortina. Park a pagamento per il Sorapis, la soprintendenza vuole i pali. Le regole avevano chiesto di mettere 2 stanghe, mentre l'organo chiede le barriere di stile dissuasori che vediamo in questo esempio pubblicato sul Corriere delle Alpi. E rimaniamo a Cortina con un articolo a firma di Marina Menardi. Palio dei Sestieri, Zuel vince tutto nelle gare di corsa, il resto a Cortina. I migliori tempi sono stati di Ethan Alverà, Sabrina Boldrin e Filippo Zangiacomi.
Continuiamo con Feltre Vivi l'Agricoltura, una piattaforma per prenotare esperienze uniche, degustazioni, visite ai laboratori. Aderiscono 12 aziende, Vello, questa provincia ha molto da mostrare. E continuiamo con le notizie che interessano il territorio bellunese. Non abbiamo tempo di leggere l'inserto Il Nord-Est Economia, che comunque troverete in questa edizione del Corriere delle Alpi. Passiamo invece alla rubrica Giorno e Notte. Dona un sorriso da record e la vittoria della solidarietà. Pienone all'evento, venduti oltre 30.000 biglietti della Lotteria dei Campioni. Tra i premi più ambiti le maglie di Chiellini e Lautaro e la tuta di Axel Bassani. Passiamo allo sport, ultima notizia per questa edizione di Edicola Belluno che ci porta sui passi dolomitici, uno show per 8.000 sui passi, Cavallo e la Bussone risplendono in diretta Rai, la cavalcata dei ciclisti sugli storici Campolongo, Pordoi, Sella, Gardena, Giao, Falzario e Valparola, moltissimi VIP ieri in gara nei 3 percorsi della storica Gran Fondo, sulla distanza media i primi al traguardo sono Bonanomi e la Simene Cramare. Vediamo appunto alcuni scatti di questa edizione del della 38esima edizione della Maratona delle Dolomiti. Altri approfondimenti in merito, una super Ludovica Rossi, notizia che interessa quindi le bellunesi che hanno partecipato alla Maratona delle Dolomiti, conquista il 13° posto sui 106 km, non sfigura Gianni Dalla Putta. E con questa notizia è davvero tutto per l'edizione di oggi di Edicola Belluno. Vi ricordo che torneremo in replica questa sera via streaming alle 20 e domani mattina all'1 ora locale italiana. Per rimanere sempre aggiornati vi invitiamo anche a visitare il nostro sito www.bellunesinelmondo.info con notizie aggiornate quotidianamente riferite alla provincia di Belluno e non solo. A voi tutti davvero un buon proseguimento in compagnia come sempre di Radio ABM, la web radio dell'Associazione Bellunesi nel Mondo.